Yeah! Ciao a tutti e ciao a tutte, ben ritrovate e ben ritrovati sul canale Gianni Cadau dal basso, ma questa volta test dal basso perché, come potete ben notare, ho imbracciato un basso senza paletta, un headless, un basso che sta facendo molto parlare in questi ultimi 2 anni circa, lo Space 5 corde della Cort. Ultimamente è uscito anche il 4 corde perché precedentemente era uscito il 5. Un basso veramente strepitoso, molto interessante. Guardate un po' qui, già io sto proprio parlando, ho appena suonato senza pensare che avessi imbracciato lo strumento. Un basso veramente interessante, costruito dalla Cort, è pensato per avere uno strumento leggero ma molto efficace. Per fare questo video il basso mi è stato gentilmente prestato dal buon Mauro Puggioni, che saluto. Ciao Mauro, grazie mille davvero. Il basso è un basso nuovissimo perché è arrivato circa 2 giorni fa, se non mi ricordo male. Lui ha montato delle corde Made in Italy, scalatura 45-130 della Sansone, delle corde molto belle e particolari. Lo strumento è uno strumento scala 34 con un circuito semplicissimo con bassi, medi, alti, bilanciamento e volume con il push-pull attivo e passivo. Purtroppo non è presente un controllo di tono. Il basso è veramente molto interessante. In sovraimpressione vedrete la scheda tecnica dello strumento. Da quello che vi posso dire è che i pick-up ed elettronica pick-up Bartolini MK1 in questa posizione danno un suono molto, diciamo così, aperto di suo, perché è un basso abbastanza cattivello. Infatti io, per poter trovare un suono che più sta nelle mie corde, ho dovuto boostare all'incirca di metà i bassi e tagliare di metà le frequenze alte e anche un po' le frequenze medie, ma lo strumento è veramente bilanciato tra le corde, un bellissimo si basso e poi soprattutto è super suonabile, lo metti, lo indossi e suoni. Forse l'unica cosa che un po' mi lascia perplesso è il fatto della finitura. Lo strumento non è, come potete vedere, uno strumento super lucido, molto verniciato, ma è uno strumento satinato. Questa satinatura, a mio avviso, è un po' delicata, però allo stesso tempo permette allo strumento di vibrare e di suonare in un certo modo. Ora ve lo farò sentire senza basi, nudo e crudo, iniziando proprio dal fatto di farvi sentire lo strumento attivo e passivo per vedere se c'è differenza di volume. Cercherò di non fare un video troppo lungo in modo da potervi far capire come suona lo strumento in poco tempo. Tutti e due i pick up, equalizzazione a 0. Sentite un po'. Come avete ben sentito, lo strumento non ha questa differenza di volume o di timbro. Forse leggermente? Chi lo sa? Vediamo un po' nello slap.
Una cosa che mi piace molto di questo strumento è in ponte con sellette separate, dove la corda di Si e di Mi stanno leggermente indietro rispetto alle altre corde, quindi abbiamo le corde non pari come linea ma leggermente obliqua. Poi abbiamo, non riesco a toglierlo purtroppo, l'amico Mauro ha bloccato la fret wrap, abbiamo comunque lo zero fret, abbiamo un po', diciamo così, di paletta, sicuramente per avere più sustain o sustain. Il sistema del ponte qua al capotasto, diciamo così, il blocca corde, è interessante, è abbastanza veloce sicuramente per il montaggio e lo smontaggio delle corde. Certo che se noi comunque mettiamo sempre le stesse corde non dovremo stare ogni volta a rifare l'intonazione e quindi a dover perdere tempo a riregolare il manico. Poi un'altra cosa molto interessante è come viene regolato il trastullo del sistema, molto simile al Music Man. I 24 tasti sono abbastanza comunque anche in velocità raggiungibili. Abbiamo, insomma, siamo di fronte veramente a un basso molto interessante per i miei gusti, sinceramente un po' aperto come suono, però ragazzi e ragazze, lo strumento è leggero perché non pesa più di 3,7 kg, veramente bilanciato, non cade da nessuna parte, come lo metti stai, fantastico. Devo dire veramente uno strumento molto interessante e affascinante. Ciao a tutti e ciao a tutte da Gianni Gadau e Test dal basso.